Pronto Ivan, stavo sentendo Yeshua, dimmi che è successo? Ciao Carmine, volevo dirti che... Cristian se ne deve andare Davvero? Si, se ne va E perchè? A che ne sa ci, vado a chiedere a lui Ehm Ok, ciao Ivan, ciao ciao Che è successo? Perchè Cristian se ne deve andare? Stava così bene, quasi stava divertendo con noi Abbiamo pure il gruppo, noi Aspetta, scritto un messaggio nel gruppo, fammi vedere Ah no, mi sono confuso con un altro gruppo Va bene, fammi andare da Cristian e fammi vedere un po' che cazzo sta succedendo Carmine, Carmine, Carmine vieni qua Ehm, oh, calma, che è successo? Che è? Sto già impegnato Hai sentito Cristian se ne deve andare? Già, perchè se ne va Cristian? E che non so, ci muovono a chiedere a me Lo stanno andando a chiedere a lui Dopo informaci, certo Ehm, posso rompervi le piantagioni? Ma voi, voi, una sola però Grazie, arrivederci Ok, oh, non riesco a saltare Va bene, non fa niente se passo per casa di Francesco e Giorgia, giusto? No, aspetta, questa è la casa di Mattia e Emily Mattia e Giulia Sì Ehi, Carmine, Carmine hai sentito se ne deve andare Cristian? Sì, abbiamo sentito tutti, lo sappiamo Mi sta scrivendo il telefono Pronto, Francesco, Giorgia, che è successo? Carmine hai sentito se ne deve andare Cristian? Ma, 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 ma Sì, sto andando a chiederglielo Ok, ciao, ciao, ciao Minchia Ehm, eh, non mi tocca Allora Dove è casa di Cristian? Era una casa rosa, se non sbaglio Quella da là? Sì, credo sia quella Sì, sì, assolutamente No, mi sono sbagliato Questa è di Pietro e di Martina Dove sta Quella di Cristian? Eccola qua L'ho trovata Era così semplice Eccolo qua Ehi, Cristian Perché Hai smontato tutta Perché hai smontato tutta Cristian? Che sta succedendo? Perché te ne devi andare? No, io devo Devo Tornare dai miei genitori Ma i tuoi genitori Mica ti hanno detto Cioè, tu sei grande Puoi vivere da solo ormai E va bene Sto andando con degli altri amici Perché? Non ti piace qui? Sta Ivan che ti fa ridere Sto io che sono il migliore Miriana che è singola Ci puoi provare Che cazzo ne so Perché? Non te ne vai? Perché? Sono miei amici Voglio stare con loro Cioè, là Ci divertiamo di più Consentiamo Che fate? Giochiamo A carte Andiamo a Luna Park È una scusa Già Senti Fammi capire È meglio giocare a carte E andare chissà dove Invece di restare qui Bella vita Addio Fanculo Cormina aspetta Ma veramente stai facendo? Sì Cioè, è meglio Andare con gli altri tuoi amici A giocare a carte Invece di restare qui E divertirti Che abbiamo anche Luna Park Ma pure là ce l'hanno Guarda una foto Che merda C'è uno scivolo e un'altalena Quello si chiama Park o giochi Non si chiamano una park È meglio? Bella vita, Cristian Ciao Io non ci posso credere Tu non meriti Questo cartello Vedi questo cartello? Non lo meriti Ciao, Cristian Arrivederci Spero che te ne pentirai Prima o poi Videochiamata Allora Miriana Ok Oh ragazzi Carmine Ti ho sentito Perché hai detto A Cristian Che ci poteva provare con me Oh Miriana Sto scherzando Lo so che stai scherzando Non ti preoccupare Anche perché io sto benissimo Da single Comunque Ragazzi Volete sapere Perché se ne dovevo andare? Certo Assolutamente Fui Carmine Dizzo Ma perché state Di fatto di Cristian? Va con altri Svegli amici In un parco giochi E a giocare a carte Ma che Ma Che Cozzo È Questa Robba Pietro Perché hai fatto La voce strana? Perché Non è possibile E va bene E va bene Ragazzi Ha fatto la sua scelta Non fa niente Comunque Si sta per fare notte Ragazzi Dai Buona Cioè si sta per fare sera Sono le Le 20 Quindi si mangia Poi si va a dormire Vabbè ragazzi Allora ci vediamo dopo Cioè ci vediamo domani Ragazzi dai Ci vediamo domani Bella Ok Andiamo a vedere Se Cristian Se n'è andato Non ci posso credere Veramente se n'è andato Cioè Abbiamo un Luna Park Gigante Che stiamo facendo progetti Per andarci E lui se ne va Così Madonna Aspetta fammi raccogliere Questa lattina per terra L'ho rotta Ups Va bene Fammi andare a vedere Il cartello Glielo ho tolto Se n'è andato Non c'è più È andato Dai suoi amici Di merda Non si sa nemmeno Vabbè E vabbè Ognuno fa le proprie scelte Arrivederci Cristian Per l'ho rotta Noi E vabbè E le proprie scelte E le proprie scelte